Ah, che bella! Appena uscita ed ancora fumante. E siamo pronti per l'assaggio di queste pizze in teglia che sono facilissime da realizzare ed assolutamente deliziose. Guardate che bella struttura alveolata, sofficissima dentro e croccante all'esterno. Una pizza che abbiamo fatto con un impasto diretto e che è pronta in circa 7-8 ore. Questa in particolare, guardate come si strappa per bene. Una pizza che crocca e che si scioglie in bocca per quanto è digeribile. Allora, preparate il vostro bancone perché si parte con la realizzazione di una pizza in teglia da sogno. L'impasto che faremo è per 2 teglie 40x30 oppure una 60x40. E si parte con l'acqua piuttosto che con la farina. 500 g di acqua a temperatura ambiente ci daranno un impasto al 70% di idratazione rispetto al peso della farina, un impasto facile da lavorare e che lavoreremo assolutamente a mano. All'acqua aggiungo 4 g di lievito fresco per una lievitazione, come detto, di circa 7-8 ore ad una temperatura di 21 gradi, una temperatura domestica abbastanza comune. Se usate il lievito secco, tagliate la quantità a metà. E adesso aggiungo la farina, i miei 700 g di farina, ed incorporo. Facile, no? La farina che abbiamo scelto è una 0, con forza media, medio-alta. Comunque, per più informazioni guardate sempre nella descrizione del video. A questo punto abbiamo una bella pastella. Non fa nulla se ci sono grumi. Andiamo avanti. Un altro po' di farina. Ecco, quando si inizia a fare fatica con il cucchiaio o la spatola, vuol dire che bisogna iniziare ad usare le nostre belle manine. Aggiungo il resto della farina, il sale, incorporo e passo al banco. Un velo d'olio leggero. E qui la tecnica per impastare veramente non conta, basta usare un po' d'olio di gomito, nemmeno tanto, e si lavora fino a che vediamo che si forma una bella maglia glutinica. Voi mi direte, ma come lo vediamo? Ve lo dirò appena ci si arriva. In ogni caso, anche per questo, guardate nella descrizione per spiegazioni più tecniche su quello che è il glutine e di conseguenza la forza dell'impasto. Ecco, io direi che ci siamo. Vedete come riesco a piegarlo adesso? Questo mi dice che la maglia glutinica si è formata. Quindi quando il vostro impasto arriverà a questo punto, vuol dire che avete terminato. Adesso lo copro con un panno umido e lo lascio riposare per 20 minuti. E nel frattempo non dimenticatevi di iscrivervi al nostro canale dove troverete soltanto ricette semplici e di qualità. E guardate quanto è bello già adesso. Ora io l'impasto lo stendo, lo apro. Primo per vedere se ho creato la maglia glutinica giusta, secondo per asciugarlo un pochettino e terzo perché mi diverto. In ogni caso, se volete potete saltare questo passo e passare direttamente all'operazione di pieghe. Ma bello, guardate che roba, sembra veramente un lenzuolo. L'elasticità c'è tutta e questo ovviamente fa ben sperare.
Ora lo chiudo e già questa operazione inizia a dare una struttura al nostro glutine che sarà anche elastico, ma non ha ancora una forma. Un girettino di pieghe e formo una bella palla e la lascio di nuovo sul bancone coperta per mezz'ora e poi ripetiamo l'operazione. Guardate quanto è liscio. Pieghiamo. Riposo di mezz'ora e facciamo poi l'ultimo giro di pieghe. Eccoci qui, notate come l'impasto stia già lievitando. Adesso altre pieghe a lettera e al libro. Quindi sigillo, guardate quanto è carico d'aria, e lo metto in cassetta a lievitare fino al raddoppio all'incirca 3 orette. Ah, che nuvola d'aria! È ora di ritagliarci le nostre 2 pizze. Adesso ognuno di questi pezzi lo ripiego a mo' di lettera e poi al libro, cercando di intrappolare più aria possibile e poi lo rimetto a lievitare. Bene, pronto. Ora l'altro. Lo metto in cassetta. Ecco, passiamo al secondo e li lasciamo crescere fino al raddoppio, all'incirca 2 ore. Eccolo qui. Guardate quanto è bello. E ora mettiamo in teglia le nostre belle pizze. Spolvero con della semola, poca, non ne serve veramente tanta, Meno ne mettete meglio è. Ora, per stendere una pizza in teglia si procede all'opposto di come si stenderebbe un paniello per una pizza napoletana. Vuol dire che nel nostro caso schiacciamo tutti i bordi dell'impasto e di conseguenza spingiamo l'aria verso l'interno. Così. Schiaccio ed allargo. Finito, passo al centro, sempre con i polpastrelli, premo e allungo. Giro l'impasto. Premo al centro, l'allargo e l'allungo prendendolo dai bordi, sempre dai bordi, fino a che sia comparabile con la teglia che abbiamo scelto. In questo caso una 40x30. E via, la trasferiamo in teglia e gli diamo le ultime 2 aggiustate. Ecco, ricordatevi, continuiamo a premere sui bordi mentre evitiamo di stirarla dal centro verso l'esterno.
Eccola qua, pronta. Facciamo l'altra. Schiaccio all'esterno, poi all'interno, giro e schiaccio di nuovo. Eccola qua, non ci vuole molto tempo. Ok, questa è quasi arrivata alla lunghezza della nostra teglia. Adesso io la allargo un pochettino. Non abbiamo paura di schiacciare i lati, perché nella pizza in teglia i lati, il bordo deve essere basso, non è la pizza napoletana dove vogliamo fare il cornicione, ma è l'opposto. Ora con questa ci gioco un pochettino. Vi faccio vedere quanto sia elastica ma allo stesso tempo non incordata, ovvero che cede alle nostre manipolazioni. E questo è importante perché è il segno di un giusto tempo di lievitazione ed una corretta lievitazione in generale. Ecco qua, ecco tutto qua. È elastica sì, e non strappa, ma non ritorna indietro. Quando la stendo rimane così, stesa come un lenzuolo. Se il tempo di lievitazione fosse stato tagliato corto, questa si ritirava, sarebbe andata così verso il centro. Ora che le abbiamo in teglia, le facciamo riposare coperte per una mezz'oretta, 3/4 d'ora e nel frattempo accendiamo il forno alla massima temperatura alla quale potete andare. Pronti per la margherita. La salsa pizzaiola che metto non è altro che passata di pomodoro, sale, olio e 2 foglioline di basilico che ho lasciato infondere. Basta metterne in quantità giusta. Questa è pronta. La mozzarella la mettiamo a fine cottura e va in forno 9 minuti a 300 statico o 15 a 250. E nel frattempo passo a quella con le patate. Questa è una vellutata di patate e cipolle e la metto sia adesso che alla fine della cottura. Guardate sempre nella descrizione per i dettagli. Salsiccia, pepe, in forno. Stessa temperatura, stessi tempi. La margherita esce. Mettiamo la mozzarella. Qui la metto a listarelle in stile pizza napoletana, oppure se volete la potete tritare, basta non metterne troppa. E via di nuovo in forno. Questa volta ventilato al massimo per sciogliere la mozzarella e croccare la pizza ancora di più. Nel mio caso ci vorranno all'incirca 3-4 minuti. Pronta e fumante. Metto il basilico ed è pronta per andare a tavola. Non dimentichiamoci l'altra che abbiamo in forno. Ora la prendiamo. Eccola qui. Mettiamo il provolone. Patate fritte fatte da noi in stile chips. Altro provolone. E via, in forno, ventilato alla massima. Un paio di minuti. Pronta. 2 cucchiai di vellutata. Altre 2 patatine e serviamo anche questa. Allora, facile, no? Una pizza che è croccante fuori, soffice come una piuma, digeribilissima e soprattutto buona, anzi irresistibile. Se la fate a casa, vi assicuro che troverete qualunque pizzeria al taglio non più all'altezza. E allora è il momento di stappare una bella birra. E se vi è piaciuto il video e la pizza, cliccate mi piace, iscrivetevi e non dimenticatevi di farci sapere nei commenti come vi è venuta la vostra pizza in teglia. E buon appetito a tutti!